Si intitola Passo di Te e lo cantano Renga, il buon Francesco Renga e Neck. Vanno a redimere un pezzo sicuramente di grande bellezza sfruttando in maniera completa la loro pazzesca voce Neck che abbiamo già conosciuto in passato grazie a quelle canzoni meravigliose che ha scritto e che ha compiuto ma io a diciamo così cantare tra cui la prima che mi viene e mi sobbene Laura Nocce adesso nello stile tipicamente Neckiano per eccellenza porta al Teatro Ariston di Sanremo 2024 Passo di Te in un featuring con il grande Francesco Renga grande cantante di grande fascino e di grande di grande prego. Bene, il risultato sono convinto che sarà piuttosto azzeccato, piuttosto buono e che non perderà occasione di farsi apprezzare bene dai più. Iscrivetevi, commentate, chissà la critica e cosa ne penserà quando ascolterei il brano in questione. Ciao a tutti.